A 14 anni dalla morte dello scrittore Antonio Russello, Favara lo celebra inaugurando un monumento nella piazza principale del paese, cioè vicino al bar dove lui andava a prendere il caffè e a scrivere i suoi libri. Oggi, tra l'altro, si intitola Una strada ad Antonio Russello. Abbiamo qui con noi il figlio di Antonio Russello, Alessandro, che è tra l'altro direttore del Corriere Veneto. Alessandro, che emozioni provi oggi a vedere che tuo padre viene ricordato nel suo paese di origine? Un'emozione enorme per me e penso anche per lui, anche se non c'è più. Io penso che sarebbe felice. È felice perché lui Favara ce l'aveva veramente nell'anima, non solo tanto perché nel suo testamento lui chiede che tutti i suoi manoscritti, tutti i suoi libri, tutte le sue opere vengano conservate a Favara, e quindi spero nella nuova sede del centro studi a lui intitolato, e per la cui nascita ringrazio tutta la comunità favarese, ringrazio Gaspar Agnello, ringrazio il sindaco di Favara, ringrazio Sassà Manganella, ringrazio Antonio Liotta, ringrazio tantissimo, faccio i nomi perché le persone hanno assolutamente il diritto, le persone che fanno e che lavorano per la memoria, di essere ricordate e citate, Carmelo Castronovo, Valentina Piscopo, insomma l'autrice anche della scultura Giuseppina Alaimo, e quindi dicevo non solo perché nel testamento lui ha disposto questo, ma proprio perché lui Favara ce l'aveva nell'anima ed era il luogo del ritorno dal suo esilio, che era quello dell'esilio della sua vita, un esilio anche positivo. Oggi è una tappa, una piccola tappa di un progetto culturale ambizioso che ha il Centro Studi e che anche il Comune di Favara ha vinti come l'edera in un progetto culturale così importante e qualificante. Io vorrei che la città di Favara, attraverso anche la collocazione di questo busto e attraverso l'intitolazione di una strada, possa sempre ricordare e chiedersi, soprattutto da parte delle giovani generazioni, chi era Antonio Russello. Antonio Russello era ed è e sarà sempre un grande scrittore, perché gli uomini passano, le loro idee, i loro progetti sono sempre un ricordo per ciascuno di noi.